hai preso tutto? no ahahah un cazzo l'ha acceso adesso ecco e si no no, proprio non ha neanche sentito no coglione il cuore non gli piace se la Persi stava partendo e vici ehiiii ehi la ehi la siamo stanchi Persi, aspetta vieni dai no guarda a favore di corrente potremmo fare ma qua lago una canoa enorme cioè è vero che tu c'è la canola buttiamo nel lago dai dai vieni andiamo a chiesto di cori cori vieni qua piano però che ci sono un botto di pietra vieni a me piacerebbe perché perché vieni stai scavando bravo bambina chi mi porta a spalle adesso no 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 no